La luce si frantuma nel tuo sguardo, le tue mani mi accarezzano il profilo, mentre sento invadermi il tremore, ogni ruga si comprime, entro nella profondità del buio, paura. Le tue dolci parole fendono l'aria intorno a me, scintille mi bruciano il corpo in un attimo, mi sento perduta, stringi il mio viso, ma il tuo non è amore, possiedi la mia carne, ma l'anima mia non è con te, lo senti, il tuo volto comprime il mio corpo, che più non si ribella, inerme rimane al tuo tocco, brividi si infrangono nel profondo ed ogni luce scompare, la mente si assenta, il vano il tuo corpo cerca di rubarmi l'anima, ma lei non c'è, mi puoi rubare tutto, ma non puoi avere me.